Andiamo a trave Comunque sentite, provate a sentire il sottofondo Intanto bene l'entrata di Asia E' un medley in onore Flixalto Di Raffaella Carrà Esatto, esatto Ma bellissimo Esatto Anjambè cambio E Anjambè con me Con mezzo giro Il boato è per Carlo Costale Brava Asia Sta portando avanti bene l'esercizio A parte quel piccolo sbilanciamento Dal Anjambè mezzo Ribaltata senza Anjambè sul posto Bravissima Ecco Lara sullo sfondo Il doppio carpio Una Anjambè con mezzo giro Con uno sbilanciamento Un giro in passè Parte a terra Si prepara per l'uscita Rondata e doppio carpio Valore e niente stick bonus Ma brava Brava A proposito Modio Usa Con uno Grazie.